Eccoci qui cari naviganti per presentarvi un archetipo nel Pauper, cogliendo con piacere il risultato di un deck builder che ha provato a rivitalizzare un mazzo ormai dato per spacciato dopo una serie di ban che avevano azzoppato il blu pesantemente. Stiamo parlando di un mazzo che basava molte delle sue sinergie con una creatura, King Fins, in grado di pompare la sua forza, proponendosi come bittante inaspettato, in grado anche di un unico colpo micidiale, capace di finire l'avversario con un solo attacco. Ora, anche grazie alle nuove carte stampate di recente, si può pensare di riproporre questo game plan, lasciando da parte il blu, per una build ancora più veloce ed aggressiva, pronta a salire alla ribalta su ogni magia e di creature con gli steroidi. Questa volta lo impareremo di Mono Red Fins. Dai fasti del passato basati sui colori Iz e su una serie di magie a costo zero in grado di darci value, questa build prova a ripartire dalla sua punta di diamante con 4 King Fins, capaci di pomparsi di ben 3 di forza per ogni magia castata tra istantanei e stregonerie. A questa creatura così particolare, gli ultimi set ne hanno affiancata un'altra, Festival Crusher, anche lui in 4x, meno irruento visto che la sua forza aumenta solo di 2, ma più resiliente visto che parte da una costituzione a 3, che male certo non fa. In aggiunta troviamo un'altra novità degli ultimi set, Casing Flame Breather, sempre in 4x, che si propone di colpire indirettamente il nemico con un ping effect scatenato dal cast delle nostre magie, così da evitare sempre il vincolo della combat per infliggere danni. Infine si affianca una vecchia conoscenza del formato povero, Firebrand Archer, qui in 4x, aumentando la densità delle creature che possono pingare il nemico, grazie alle magie che avremo a disposizione, così da superare eventuali bloccanti prima che sia troppo tardi. Se da un lato il piano di azione proposto dalle nostre creature passa dall'abusare del cast delle magie, è chiaro che questa sezione del mazzo sarà molto nutrita, sfruttando tutto quello che può, con poco mana, darci vantaggi consistenti, oltre che una maggiore efficacia in campo. Innanzitutto ci servono strumenti per rimpinguare la mano di nuove magie e avendo solo il rosso a disposizione accederemo a qualcosa di ben noto nel formato con 2 Faithless Looting, oltre a una nuova aggiunta, con 4 Reckless Impulse, che ci dà accesso all'Impulsive Draw, nuova conquista di questo colore. A questi elementi abbineremo alcune carte che possono essere castate anche con il mana firexiano, con 4 Mutagen Grow, perfetta pump spell per ingrossare di molto una nostra creatura, e 2 Apostle Blessing per proteggerne una quanto basta dalle rimozioni puntuali. Uno dei drammi di questo tipo di game plan è il fatto di disperdere i propri effetti di pump a causa di un parante anche misero dall'altra parte del tavolo. Per questo, l'arrivo dei nuovi Ancestral Hangar, qui giustamente in 4x, ci offre a basso costo travolgere, oltre a un pump aggiuntivo se sono presenti altre copie di questa carta nel cimitero. Visto che buona parte delle nostre creature ci permette di fare danni anche senza necessariamente passare dalla combat, ci potrebbero fare comodo alcuni botti diretti, ma uno in particolare, Lava Dart in 4x, ci permette con il sacrificio di una montagna di ripeterne il cast, per una potenziale chiusura grazie anche ai nostri ping effect a terra. Parlando di magie in grado di colpire il nemico, non possono certo mancare 3 Lightning Bolt e un Fire Blast, quest'ultimo lanciabile sacrificando 2 montagne, con un costo di cast alternativo decisamente più abbordabile per questo formato. Infine, come ultima tech, annoveriamo un Temur Battle Rage, che non faticheremo a rendere infallibile, visto quanto si riescono a pompare le nostre creature, abusando alla grande del suo doppio attacco, unito alla keyword travolgere. Con un piano di gioco che punta alla rapidità, la mana base non può avere molti fronzoli, anche perché diverse magie sono funzionali solo se sacrificheremo delle montagne, il che ci porta a delle scelte tanto semplici quanto estreme. Per questo motivo avremo solo 19 montagne in questa sezione del mazzo, dove non avremo mai problemi per dei land drop aggiuntivi, visto quanto siamo affamati di mana e di terre per la nostra strategia all-in. Con un gameplay così estremo che punta su una combinazione tra creature e magia a volte azzardato, è chiaro che anche la side si dovrà adeguare a determinate scelte, sfruttando gli slot a disposizione con oculatezza. Qualche rinforzo alle carte di main con un Lightning Bolt, un Apostle Blessing e un Temur Battle Rage fa capolino per migliorare contesti in cui queste carte trovano maggiore impiego, dandoci qualche speranza in più di vederle durante il G2. Per rimuovere board complicati pieni di paranti avremo a disposizione ben 2 Electricary e 2 Fiery Cannonade, così da essere sicuri di poter superare questo tipo di ostacoli molto fastidiosi per la nostra strategia principale. Contro terre specifiche, soprattutto quelle di trono, avremo a disposizione 3 Glazing Voidfire, che ci daranno anche modo di avere una nuova carta da castare per aumentare il numero di magie a disposizione e i potenziali incrementi di forza delle nostre creature. Se invece il nostro problema sono gli artefatti, niente paura, con 3 Smash to Smithers potremo replicare a questi permanenti, infliggendo anche 3 danni al possessore, il che non guasta mai per il nostro piano di gioco.
Resta ancora a posto per un Pyroblast contro le carte a base blu e un Reckless Charge che ci può regalare, oltre a un boost di forza per una nostra creatura, rapidità per un attacco inaspettato in barba alla debolezza di evocazione o alle molte removal del nemico. L'archetipo è chiaramente giovane, anche se tenta di rinverdire i fasti del passato, lasciando il blu, ormai depotenziato dai diversi ban del formato, con una serie di nuove carte che provano a dare consistenza a questa build. Tra nuove creature e pump effect, affiancati da qualche elemento per filtrare il grimorio, ci sono diversi tool interessanti in questa lista, che possono far ben sperare per il futuro di questo tipo di mazzi esplosivi, visto il contesto attuale. Riuscirà questa build a farsi valere o è l'ennesimo fuoco di paglia? È ancora presto per dirlo. Auguriamoci che questo primer vi voglia provare questo mazzo, così da assaggiare con mano quanto possa essere in grado di dire la sua nel meta pauper attuale. Direi che questo è tutto per questo video, grazie per averci seguito e non dimenticate di commentare, condividere e sottoscrivere il canale per ritrovarci sempre qui su Underground Sea.